Buonasera, ben trovati a questa edizione di Focus TG. Innanzitutto il monitoraggio di quella che è stata l'acqua alta oggi, che era prevista anche 140-145, si è fermata un po' sotto, ma restano le previsioni più preoccupanti, attorno a 145 centimetri per quanto riguarda la giornata di mercoledì. Scongiurato il pericolo dei 155 centimetri, questa mattina il picco si è fermato a 128 a Punta della Salute, mentre a 130 per quanto riguarda la Misericordia. Ora non resta che attendere che cosa ci si dovrà aspettare per domani. Scuole di infanzia e asili nido chiusi in centro storico e nelle isole, regolari invece a Lido, Pellestrina e Terraferma. La marea però si è fermata al di sotto del picco massimo previsto. L'attenzione resta alta per le prossime ore, visto anche il perdurare di precipitazioni abbondanti accompagnate da un forte vento. Per le prossime ore dobbiamo aspettare i dati verso le ore 22 circa, proprio per fare delle previsioni. Il picco massimo questa sera sarà attorno alle ore 23 e potrà raggiungere quota 140 cm. Quindi invitiamo sempre a usare tutte le cautele del caso a tutti i cittadini, ma anche i nostri ospiti al turismo che è qui presente su Venezia, a fare attenzione e a usare naturalmente tutte quelle precauzioni utili alla situazione. In primis l'utilizzo di stivali e nei momenti di massima evitare di uscire di casa. Al contrario di come si temeva nelle ore precedenti, l'alta marea non dovrebbe avvicinarsi al picco di 155 che lo scorso anno provocò non poche difficoltà. In questo momento non abbiamo nulla che possa presagire una situazione analoga come l'anno scorso, quindi a una quota oltre i 150 cm. A fronte di queste previsioni, in accordo con la prefettura, è stato attivato il centro di comando previsto per il piano acqua alta nella sede della polizia locale e attivata la protezione civile. Il COT è attivo e siamo qui, stiamo lavorando e in questo senso il monitoraggio è costante, continuo in tutti i vari punti della città. Sono state distribuite oltre 40 persone, oltre 40 volontari di protezione civile in tutto il territorio. Stamane ne avevamo 4 squadre su quelle che sono le isole Lido, Pellestrina e anche attivate su quelle che è l'isola di Burano. Nulla fortunatamente ha avuto di che creare problemi, quindi situazioni critiche non ce ne sono state e continuiamo a rimanere sempre operativi. La prefettura ricorda che in caso di alta marea superiore ai 120 cm sono percorribili solo il Canal Grande, Rio di Cannareggio, Rio Novo e per i mezzi di soccorso anche il canale delle Galeazze. E naturalmente l'attenzione continua a essere concentrata sul patrimonio culturale di Venezia, in particolare sulla sua Basilica di San Marco, che come sapete ogni volta subisce un colpo ad ogni acqua alta. Anche questa notte una nostra squadra con il Proto, che è l'architetto Piana, sarà presente in Basilica e pronto a cercare di evitare il peggio. L'acqua alta si è fermata a 128 cm rispetto ai 140 previsti, è andata quindi meno peggio di come si temeva, ma per un gioiello fragile come la Basilica di San Marco i danni ci sono comunque, l'acqua è entrata lo stesso. È entrata nel nartece più che nella chiesa, l'atrio è il nartece ed è stato 70 cm ed è un pianto essere lì con i marmi bagnati, quelli che avevamo appena sostituito sono stati nuovamente bagnati dall'acqua salata. Quindi è comunque un fatto grave per la città di Venezia e per la città e per la Basilica di San Marco in particolare. Il sistema di pompe messo a punto in Basilica funziona fino a maree di 85-86 cm. È servito a diminuire gli allagamenti del 70%. Non è ancora abbastanza. Gli effetti dell'acqua alta non si vedono subito, ma sono estremamente gravi. I mattoni si imbevono di acqua salata. Poi quando si asciuga l'acqua evapora ma il sale rimane, è come un concentratore di sali. Se di fronte c'è un marmo, questo sale rischia di passare al marmo e quindi corrode fisicamente e porta a delle disgregazioni dei marmi. L'acqua oltretutto attraverso i mattoni che sono porosi sale anche per capillarità e può arrivare fino sopra dove sugli intonaci sono appoggiati i mosaici. L'impegno per preservare un patrimonio storico e artistico di livello mondiale c'è, ma occorre che tutti contribuiscano, non solo a Venezia. L'appello al governo senz'altro perché concluda
le cose che stava facendo e che aveva dichiarato di fare, e anche magari ci aiuti a noi per aiutarci nei restauri che dobbiamo fare. Un anno fa la legge fu già bocciata dalla Consulta, ma il Veneto ci riprova, non si arrende. Di cosa stiamo parlando? Della decisione di far esporre il vessillo di San Marco, la bandiera della regione, negli edifici pubblici sia statali che regionali, esattamente come la bandiera italiana o la bandiera europea. Questo naturalmente è a seguito della grande polemica scoppiata perché la polizia ha bloccato allo stadio Euganeo domenica, come vi ricorderete, la bandiera di San Marco. Oggi ho ripresentato un progetto di legge che verrà approvato dal Consiglio regionale per l'obbligo dell'esposizione della bandiera negli edifici pubblici statali, le prefetture, le questure, tutti gli edifici pubblici e anche gli altri. Vedremo se anche questa volta il governo deciderà di impugnare la legge. Comunque se la impugnano la difenderemo ovviamente con i denti ancora una volta. Un progetto di legge approvato all'unanimità dalla Giunta regionale, quello presentato dal presidente Luca Zaia, secondo il quale questo provvedimento dovrebbe essere esportato anche in tutte le altre regioni italiane, come un gesto di considerazione dovuto alla comunità di un territorio. Quella riproposta dalla Regione è anche una legge che un anno fa era stata bocciata dalla Corte Costituzionale. Pochi giorni fa, invece, ad un giovane è stato proibito l'ingresso allo stadio di Padova con una bandiera veneta. Direi intanto che è scandaloso quello che è accaduto. Stiamo parlando di una bandiera che ha oltre 1100 anni di storia, è l'unica bandiera al mondo che riporta la parola Pax, cioè pace al suo interno, e poi giù le mani dal Veneto. Non esiste che si vieta a un ragazzo di 16-17 anni, non ho ben capito, di entrare allo stadio perché la bandiera del Veneto con sé. È scandaloso quello che è accaduto. Il testo ora proseguirà il suo iter e sarà sottoposto all'esame e al voto del Consiglio regionale, così come si spera prosegua l'iter dell'autonomia del Veneto. Chi non è a favore dell'autonomia? Tutti quelli che sprecano. Sarà mica possibile che la Calabria ha un comune su 2 in dissesto finanziario e il Veneto nessuno. Io non ce l'ho con la Calabria, però dico semplicemente che autonomia è responsabilità e guarda caso chi non la vuole è chi ha problemi con i conti. Bisogna controllare bene i conti, amministrare bene, eliminare le sacche di mala gestio, di mala gestione nelle regioni e così si sistemano i conti pubblici, perché se tutti vivessero come i veneti, in Veneto con la finanza pubblica avremmo 200 miliardi di risparmi all'anno. Ci fermiamo ora per una breve pausa. Torniamo a parlare della bandiera di San Marco, del vessillo della Serenissima, che naturalmente è anche quello della regione, e lo facciamo dal punto di vista della sua storia. Un simbolo di appartenenza alla bandiera del Veneto, un vessillo che da circa 1000 anni accompagna la storia di queste terre. Molti l'hanno attaccata, tra di loro Napoleone, nessuno è riuscito ad ammainarla. E nel cuore di chi vive in Veneto non conosce appartenenza politica. Ettore Beggiato, che la storia della sua terra continua a studiarla, la racconta con passione. La nostra bandiera è qualcosa di più di una bandiera, innanzitutto perché nella nostra bandiera c'è il simbolo del Leone di San Marco. Ed è un simbolo che segna tutta la vita della nostra terra dall'anno 828, quando il corpo di San Marco viene portato appunto a Venezia, poi diventa bandiera attorno al 1200-1300 e da allora continua a rappresentare la storia e la vita quotidiana di tutti i veneti. Un simbolo di pace la bandiera del Veneto, che alla pace tra i popoli e le genti invita anche nell'iscrizione del Vangelo su cui poggia la zampa del leone. Pax tibi Marce Evangelista meus. La pace sia con te, o Marco, mio evangelista. Forse è l'unica bandiera al mondo nella quale c'è la scritta pace, Pax. Ed è interessante sottolineare che è una bandiera che è stata fatta propria da diversi popoli, da diverse genti. Poche settimane per il referendum sulla possibile separazione di Mestre da Venezia. La CGIL chiede espressamente ai cittadini di votare no.
Noi come CGIL abbiamo indicato il no a questa separazione in modo forte e unanime, perché siamo convinti che dividere la città, separarsi, non serva come fattore di sviluppo e crescita della città, ma serva solo a rispondere a piccole rivendicazioni autonomiste che nulla hanno a che vedere col futuro, con lo sviluppo e con il lavoro. Piccole rivendicazioni autonomiste, così la CGIL bolla la richiesta di dividere Venezia da Mestre a poche settimane dal voto in programma per domenica 1 dicembre dalle 7 alle 23, quando alle urne saranno chiamati 207.000 cittadini. Ma la questione, dice la CGIL, più che di forma e di sostanze, riguarda da vicino l'erogazione dei servizi essenziali, soprattutto quelli rivolti alle fasce più deboli. Pensiamo a quali sono le prestazioni sociali e sanitarie che offriamo agli anziani nel Comune di Venezia e quelle che invece offriamo nei piccoli comuni della città metropolitana. Per la CGIL la consultazione del 1 dicembre non dovrà essere un referendum pro o contro Brugnaro, per quello ci sono le imminenti elezioni di primavera con relativi giochi politici inevitabilmente ancora in corso, e proprio con Brugnaro la CGIL marca la differenza, nonostante entrambi alla fine siano per il mantenimento di un unico grande comune. In realtà il sindaco ha indicato di non andare a votare, invece noi siamo convinti che si debba andare a votare e si debba votare no, perché difendiamo l'istituto del referendum, difendiamo i momenti di partecipazione e siamo convinti che per sconfiggere questa deriva autonomista serve una grande partecipazione che dica no alla divisione e sia una Venezia unita, più forte non solo in Veneto ma nel mondo. Questa sera Focus TG con il direttore Luigi Bacialli è proprio dedicato, scusate, Focus naturalmente, è dedicato interamente alle 21:15 al referendum tra Venezia o Venezia con Mestre. Questo con i pareri dei cittadini favorevoli e contrari e le varie motivazioni dei comitati. Questo naturalmente Focus questa sera con Luigi Bacialli. Noi invece parliamo dell'infortunio mortale sul lavoro avvenuto a Borso del Grappa, dove un commerciante è stato schiacciato dal suo furgoncino. Ci troviamo a Semonzo, che è una frazione di Borso del Grappa, precisamente in via Semonzetto al numero 21. Ebbene, questa mattina alle 5:55, proprio dentro a questa abitazione, si è consumata una tragedia, una morte sul lavoro. Indagano i carabinieri della stazione di Pieve del Grappa, intervenuto anche il SUEM di Crespano, vittima un 67enne, Dario Gasparin. Per i carabinieri, anche con il passare delle ore, non vi sono dubbi. Si è trattato di un tragico incidente. Come detto, non erano ancora le 6 del mattino quando l'uomo che faceva il commerciante ambulante di latticini, come ogni mattina, aveva finito di caricare il proprio furgoncino che teneva parcheggiato a casa. Le cause di quanto accaduto nell'immediato dopo sono chiare a tutti. Il furgoncino in retromarcia si è messo in movimento sulla strada in discesa fino ad andare a schiacciare il commerciante contro un muretto vicino, procurandogli così il decesso. A scoprire quanto accaduto è stata la moglie, che non lo ha visto rientrare a casa per salutarla. Prontamente chiamati i soccorsi del SUEM di Crespano, intervenuto sul posto nell'immediatezza dei fatti, catalogando quanto accaduto come incidente sul lavoro. Gli stessi sanitari hanno effettuato una prima chiamata dal posto ai vigili del fuoco, chiamata poi ritirata una volta constatato il decesso, che è stato stabilito con il passare delle ore essere sopraggiunto per politrauma da schiacciamento. Sul posto, per i rilievi di rito, come detto, anche i militari dell'Arma della stazione di Pieve del Grappa, che ci hanno confermato nel tardo pomeriggio che si è trattato di un tragico incidente. Dario Gasparin, che era nato in Svezia ma ben conosciuto per la sua attività, lascia moglie e 2 figli. Ci fermiamo per una breve pausa. Un colpo importante per il formaggio asiago, ma anche per il grana padano, ma anche per la grappa e per il prosecco. Sono stati riconosciuti come nomi meritori di tutela in Cina, e la Cina non è esattamente un mercato non indifferente. L'America ci mette i dazi? Poco importa, formaggio asiago e grana padano si voltano dall'altra parte e guardano all'Oriente, assieme alla grappa veneta e ai prestigiosi vini di una regione che da sempre primeggia nel campo agroalimentare.
I due formaggi, a braccetto con la grappa e con il Bardolino superiore, il Prosecco Conegliano Valdobbiadene e il Soave, rientrano nella lista delle DOP e IGP italiane che saranno tutelate in Cina. Denominazioni di origine protetta e indicazioni geografiche protette che segnano il top della tavola e della cantina nostrane sono al centro di un accordo siglato dall'Unione Europea che prevede il mutuo riconoscimento di 100 prodotti. In soldoni un mercato potenzialmente immenso che con l'apertura al latte vaccino di qualche anno fa ha dimostrato di saper cogliere le opportunità globali, apre le proprie porte alle forme di grana e asiago prodotte in Veneto e ai nostri vini. Della lista fanno parte altre grandi eccellenze del mangiar bene nazionale, come il parmigiano, il pecorino romano, formaggi e prosciutti vari, eppure bianchi e rossi che da tempo tengono alta la bandiera dell'enologia nazionale dall'Asti al Nobile di Montepulciano. Una pattuglia di gran classe che nel lontano oriente potrebbe trovare nuove e importanti praterie in cui far cavalcare il Made in Veneto. Tra i 100 prodotti cinesi che entreranno di rimando nel registro dell'Unione Europea ci sono una varietà particolare di riso, tè molto pregiati e bacche di goji. L'accordo prevede l'estensione della lista per proteggere altri 175 prodotti dopo 4 anni dall'entrata in vigore del protocollo. Luogo del cuore del FAI. Questi sono i serralli di Sottoguda, che sono il simbolo della devastazione di Vaia, e questo naturalmente è un passo simbolico ma molto forte per quanto riguarda quella località. All'appello del FAI hanno risposto quasi 8.000 cittadini e il loro voto preziosissimo ha contribuito a far eleggere i serrai di Sottocuda luogo del cuore 2019. Il FAI ha assegnato 10.000 euro per la rinascita del celeberrimo canyon distrutto dalla tempesta Vaia. In particolare verrà realizzata una rete di pannelli informativi che rimanderà per approfondimenti a una piattaforma multimediale con contenuti prodotti anche grazie al coinvolgimento della popolazione locale. I lavori di sistemazione dei serrai sono partiti a fine estate, ma la neve di questi giorni ha fermato il cantiere e non è l'unico. Lo stop riguarda praticamente tutti gli interventi in corso a Rocca Pietro e anche quello per la realizzazione di una diga antivalanghe nell'area sciistica Padon Marmolada e per l'installazione di esploditori di gas che arginano il distacco di slavine. Ma in quest'ultimo caso, più che di maltempo, bisogna parlare di burocrazia. Siamo stati mandati in VIA, quindi in valutazione di impatto ambientale. La VIA è una procedura abbastanza lunga e tenebrosa. Si è voluto anche accertare che non ci fosse sul posto nidificazione di pernici bianche. Avete sentito bene, pernici bianche, che poi i sopralluoghi non hanno trovato. I lavori, pur in ritardo di un paio di mesi, sono stati avviati. Sono abbastanza arrabbiato e anche un po' scandalizzato da questo, ma questo è quello che i sindaci sono portati a sopportare e che il cittadino non sapendo non capisce, no? A chiarire la situazione interviene il presidente della provincia. I ritardi non sono stati causati dalla provincia, il sindaco De Bernardin dovrebbe saperlo, già che quel sito appartiene a Rete Natura 2000 ed è di rilevanza comunitaria, spiega Roberto Padrin, che dice il primo cittadino di Rocca che è stata la società Padon Marmolada a inviare solo il 22 agosto le integrazioni richieste a maggio dalla conferenza dei servizi. Agli atti degli uffici provinciali, contrariamente a quanto sostiene De Bernardin, pare però non ci sia ancora nessuna comunicazione di inizio lavori da parte della società. Grazie per averci seguito e una buona serata.